sai che dovevo p.a che non ho preso no ma perchè messaggio oggi ho già finito la zippa sai che dovevo p.a in dovere guarda ha fatto un tira d'effetto hai visto ma perchè ho linea di file sui gol vedi per che non volevo gioca attenzione starridge grandissimo oh zio questo non dico che è da rosso ma da giallo sicuro eh cribbio me l'ha falciato malissimo attenzione ramsey di cattiveria Aaron ramsey di cattiveria l'ho detto io l'ho detto l'ho detto proprio lui cazzo guardate che roba pazzesco raga un missile un mig e la palla è già buona chi gioca e il shout out oh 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 gliel'abbiamo fatta madonna che gol oh porca DRLEA mò ve lo vedete e mò ve lo vedete a me il senso è rovesciato spettacolo che spettacolo Tsunami Ma a quanto pare nel calcio non è sempre rose e fiori Hai visto qualetta che vanno loro? Loro Per fortuna No c'è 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 Ma stiamo a scherzà Ma stiamo a scherzà Ma guarda Silvio Che pezzo affatto Ma paletta Paletta Hai visto paletta che l'hanno loro? Loro Per fortuna